Aspetta, cosa stai facendo? Sta arruspando la palude per cercare gli animali Dove sono gli alligatori? Dove sono gli alligatori? Sta arruspando la palude per cercare gli animali Dove sono gli alligatori? Dove sono gli alligatori? Mi ritrovo in mezzo alla palude Tutta questa melma mi delude Mentre gli altri ballano da ore Sto cercando quell'alligatore Aspetta, cosa stai facendo? Sta arruspando la palude per cercare gli animali Dove sono gli alligatori? Dove sono gli alligatori? Sta arruspando la palude per cercare gli animali Dove sono gli alligatori? Dove sono gli alligatori? Sono tanti sogni in mezzo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.